Lo scambio con bontà, ancora pace, in avanti Celiento e in anticipo, trassetti, sbaglia tutto Celiento, Liguori, Liguori in rosso terra ed è il 2-0 per il campo basso, incredibile, incredibile errore di Celiento, il raddoppio di Liguori al quarto minuto della ripresa, ancora Liguori porta il campo basso sul 2-0 Clamoroso errore di Celiento che ha spalancato la porta a Liguori, a quel punto Liguori è andato tu per tu con Frattali, ha mantenuto la lucidità e ha realizzato il gol del 2-0 Bari 0, campo basso 2 Antenucci prova a sferzare i suoi, il campo basso invece